Festival Show, l'anteprima Ho provato a non dare peso agli sguardi dei tuoi amici Chissà vuoi tu cosa vi dici Sul nostro palco questa sera è tornato a trovarci Sergio Silvestre, bentornato Ciao, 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 grazie Con un pezzo tutto swing, tutto anni 50 Sì, sì, un pezzo molto più colorato, più positivo del solito ballet che faccio, no? Strate lacrime, un po' di felicità che questo all'estate significa anche quello Anche se il testo è particolare, però è un modo da rompere un rapporto in modo positivo Senti, ma come hanno preso il titolo, i tuoi fan quando hai detto uscirà parolacce E non sapevano che poi sarebbe stato presentato in questo modo? Guarda, primo avevo dei ragazzi che avevano un po' paura No, Sergio, le parolacce, no, non si possono sentire Ma io sto morrendo di ansia perché c'è tanti che mi dicono A me non piacciono le canzoni con le parolacce Invece non c'è ne un parolacce Beh, diciamo che c'è uno, ma sotto sotto in inglese Cioè, che ci sta E quindi, dai Senti, ma è vera quella cosa che chi impara una lingua straniera Per esempio, tu quando hai imparato l'italiano Prima impari le parolacce, poi il resto La prima cosa, la prima cosa che mi hanno fatto i miei amici imparare Le parolacce E ci sta, guarda, perché è un modo di entrare nel mood giusto della vita È una cosa bellissima Senti, teniamo il microfono più vicino? Ok, che ci stanno riprendendo dalla regia Quali sono gli altri progetti che hai per questo estato? L'uscita di un singolo è importante, quindi va promossa C'è un giro Sì, sarò un giro E poi a breve non posso risvegliare delle notizie Però, diciamo, sto lavorando su altri progetti Che spero che vi piaccia ancora alla gente Mi piace sempre stupire E un po', diciamo, fare qualcosa non aspettato Cioè, che la gente non si aspetta Quindi ci farai un'altra grande sorpresa Prima dell'arrivo del freddo, promesso? Eh, speriamo, speriamo Se tutto va bene, sì Allora noi lo aspettiamo anche questa sera sul nostro palco Sergio Silvestre